Io tra l'altro ho saputo che tu sei anche una parente di Steve Dishan, grandissimo, grandissimo attore di biorchesi, di origine siciliana. Sì, di origine di Menfi, perché vivo a Menfi e siamo parenti un po' alla larga, però speriamo che questo cognome mi porti fortuna, anche perché il mio sogno è quello di diventare un'attrice.